per andare dimmi abbiamo visto ho visto con le mie mani e con i miei occhi che hai voltato pagina e come sempre lo fai con la tua lo hai fatto con la tua ironia con la tua intelligenza e sorriso che dire basti anche così ma io non ci credo